Questa che abbia uno delle due, ah dia voglia, neanche un'arma Neanche una fucking arma Però ho una maschera Oh Leo sta arrivando Ah l'ho fatto, tu vieni nell'inferno addio C'è un altro, c'è un altro, c'è un altro Beh a me non mi prende sicuramente Dio porco, l'ho rotto, l'ho rotto Dio porco Matteo porco No, c'è dai porco dio